Tra le tante problematiche analizzate e approfondite durante l'assemblea cittadina tenutosi lo scorso 5 gennaio dal gruppo social Io Resto a Porto Empedocle, che ha visto un'ampia partecipazione popolare, c'è anche la questione Italcementi. La città empedoclina è certamente grata alla società per avere garantito per decine di anni posti di lavoro e non solo. Di contro la stessa società ha trovato nella comunità empedoclina e nel suo territorio accoglienza che ha contribuito a farne negli anni passati una delle più grandi aziende italiane. In questi ultimi anni la società multinazionale ha deciso unilateralmente di dismettere la produzione di cemento e ridimensionare le maestranze. In molti sono rimasti in silenzio dinanzi a queste scelte che hanno creato ulteriore disoccupazione e crisi nelle famiglie agrigentine. Ancora oggi sono rimasti un residuo di operai privi di ogni provvidenza economica. È inaccettabile pertanto per i responsabili del gruppo l'atteggiamento di immobilismo e disinteresse di tutta l'amministrazione comunale dinanzi a una problematica di grandi proporzioni come è l'affermarsi altresì che il territorio è di proprietà esclusiva dell'azienda ed essa ne fa quello che vuole. Pertanto io resto a Porto Empedocle nella certezza di interpretare anche la volontà dei cittadini di Porto Empedocle, chiede che la società Italcementi presenti, qualora non l'abbia ancora fatto, il piano di bonifica ambientale come previsto per legge. La dismissione della linea produttiva prevede inoltre la rimozione di tutti gli impianti che intervenivano nel processo produttivo. Oltre al forno rotativo è necessario assicurare anche la dismissione degli impianti non più funzionali alla linea del caldo. In particolare si richiede la rimozione delle numerose ciminiere che fanno solo cattiva mostra di sé, deturpando l'immagine di una vasta area della città. Inoltre i responsabili del social chiedono di salvaguardare la salute dei cittadini esaminando con puntualità tutte le criticità ambientali esistenti sia all'interno dell'impianto che al di fuori di esso, ivi compreso il muro di cinta della proprietà Italcementi in totale stato di abbandono. I responsabili, nelle persone di Giuseppe Aiello e Maurizio Saia, nel loro comunicato stampa diffuso oggi, chiedono pertanto al Presidente del Consiglio empedoclino Marilu Caci la convocazione di un Consiglio straordinario aperto alla cittadinanza per affermare il diritto di convivenza civile nella nostra città